Vorrei sedermi vicino a te, in silenzio, ma non ne ho il coraggio. Temo che il mio cuore mi salga alle labbra. Ecco perché parlo stupidamente e nascondo il mio cuore dietro le parole. Tratto crudelmente il mio dolore per paura che tu faccia lo stesso. Il mio cuscino mi guarda di notte con durezza come una pietra tombale. Non avevo mai immaginato che tanto amaro fosse essere solo e non essere adagiato nei tuoi capelli. Non è il tuo amore che voglio. Voglio soltanto saperti vicina e che muta e silenziosa di tanto in tanto mi tenda la tua mano.